Perché forse non si è accorto, appena è entrato qualcuno stava canticchiando il refrain della canzone di Falco, Rock Me Amadeus, che è anche un hashtag che ho creato per sottolineare le cose belle, le cose rock di questo festival. Credo di chiederti, Amadeus, di queste prime tre serate, quali sono le cose più rock che hai notato, le cose più anche radiofoniche, che forse è la stessa cosa? Adesso sì, è una cosa, è stato il mio tormentone da sempre. E io quando in radio era la mia sigla praticamente, adesso io ci mettevo in mezzo, sono io, perché lo usavo come sigla divertente in radio. È un festival rap, è un festival rock, il rock probabilmente rappresentato dal rock di Piero Perù. Io sono onorato della presenza di Piero, che è la prima volta al Festival di Sanremo, con un'energia, un entusiasmo, una passione, come se stesse iniziando ora la sua carriera, invece che aver già tracciato un percorso che è fantastico. Ho Irene Grandi, una canzone scritta da Vasco Rossi, che è un rock proprio, come dire, un inno femminile della sua vita e della sua storia. Questo appartiene al Festival di Sanremo, cioè, come diceva l'amministratore delegato Fabrizio Salini, un festival inclusivo dove tutto è giusto che ci stia a costo di fare più tardi, anche il rock.